Halloween sta arrivando. Vuoi andare a una festa? Spaventare i tuoi amici? Stai pianificando un servizio fotografico da paura? Ecco 5 idee di make-up assolutamente fantastiche. Guarda il video! Vuoi essere trendy per Halloween? Prova questo incredibile make-up Pennywise, il clown danzante. Useremo il trucco teatrale per creare l'aspetto dei personaggi di Halloween, quindi dobbiamo prenderci cura della pelle. Applica una base di crema idratante prima di iniziare. Poi copri il viso con uno spesso strato di fondotinta per non creare le rughe. Ok, la base è pronta. Cominciamo a creare! Nascondi i capelli sotto una cuffia da nuoto. Come ricorderai, Pennywise non aveva la frangetta. Copri il viso con il trucco bianco comprese labbra, palpebre e sopracciglia. Rendi lo strato spesso e senza macchie. Applica uno strato bianco anche sulla parte superiore della cuffia. Se non vuoi sembrare un uovo alla festa di Halloween, colora bene. Applica il trucco nero intorno agli occhi. Sfuma i bordi per ottenere un occhio fumoso. Ripeti l'operazione sul secondo occhio. Ora trucca le labbra. Applica un rosso brillante. Definisci il contorno. Ti stai già spaventando? Non è ancora finito! Traccia una linea sulla guancia. Inizia dal centro della palpebra inferiore, fai una curva all'ala del naso e termina nell'angolo della bocca. Continua la linea sopra l'occhio. Inizia al centro della palpebra e prosegui sulla fronte fino alla cuffia. Allarga la linea sulla palpebra superiore. Ripeti l'immagine speculare sull'altro lato. Dipingi un naso da clown. Dipingi di rosso la punta e le narici. Indossa la parrucca colorata. Wow! Il trucco è davvero spaventoso! Sarai la migliore star del cinema horror alla festa di Halloween! Cerca solo di non spaventare donne e bambini. Nessuno vorrebbe incontrare un pagliaccio così spaventoso in una strada buia. Ti stai ancora chiedendo perché molte persone hanno paura dei clown? Beh, grazie a Stephen King! Il gatto nero è il classico simbolo di Halloween. Vuoi sentirti un gatto? Ecco per te un fantastico trucco! Delinea il labbro superiore di nero con un pennello sottile. Dividilo a metà con una striscia verticale. Crea un occhio al centro di ogni metà. Ripeti l'immagine speculare sull'altra metà. Dipingi il labbro superiore di nero. Tralascia gli occhi. Copri il labbro inferiore di nero. Applica il trucco verde brillante sulle aree non verniciate. Saranno gli occhi di gatto. Puoi sfumarli con il giallo. Traccia delle linee verticali al centro di ciascun occhio per definire le pupille feline. Aggiungi due sottili orecchie rosa. Tingi i bordi con l'eyeliner nero. Aggiungi i baffi negli angoli delle labbra superiori, tre per lato. E non dimenticare la coda. Traccia una linea curva dalla guancia all'angolo delle labbra. Troppo bello! Non sembra ispirato dal gatto di Cheshire? Aggiungi un cappello nero. Tutti hanno una fascia con orecchi di gatto, ma tu sarai l'unica con le labbra di gatto. I tuoi amici resteranno impressionati da questo fantastico trucco per Halloween. Hai già provato tutti i make-up? Clown, vampiri, zombie e Harley Quinn? Non sai proprio cosa creare questa volta? Prova questo fantastico trucco di Halloween. È glamour e sanguinoso. Traccia la forma sul tuo viso. Usa una matita leggera perlinata. Inizia sopra il sopracciglio, prendendo l'occhio e la guancia. Crea la forma di un rombo allungato. Copri gli occhi con un dischetto di cotone. Attaccalo alla pelle con la colla per ciglia. Attacca un altro dischetto più in basso. Usa una spugnetta per applicare la colla bianca su dischetti e pelle. Poi separa un tovagliolo in strati. Strappa nei piccoli pezzi e incollali ai dischetti, come fosse cartapesta.
Attaccali e bagnali con la colla bianca. Copri la pelle. Attendi che si asciughi. Prendi le pinzette e strappa piccoli pezzi di colla asciutta. Lascia i bordi irregolari. Crea un effetto ferita sulla pelle lacerata. Applica il color pelle sul bordo esterno della ferita. Rivesti la ferita con un colore rosso brillante. Aggiungi intorno una zona rosso sangue. Crea delle macchie rosso scuro al centro della ferita per renderla naturale. Imita il sanguinamento della pelle lacerata. Aggiungi dei lividi attorno alla ferita. Mescola il trucco. Avremo bisogno di rose artificiali rosse di diverse dimensioni. Applica la colla per ciglia su ogni pezzo e attaccalo alla ferita. Usa delle pinzette per attaccare i piccoli fiori. Aggiungi una foglia verde e un rametto. E bacche rosse glassate. Non mangiarle, sono finte! Sfuma di nero l'altro occhio usando il trucco normale. E ora il tocco finale, il sangue finto. Usa un pennello per applicarlo sui bordi della ferita. Aggiungi macchie di sangue su labbra e naso. Applica molto sangue sotto la ferita. Per completare l'immagine, attacca delle rose rosse sui capelli. La misteriosa strega delle rose è arrivata alla festa di Halloween dall'altro mondo. È stata lei a trasformare il principe in bestia, dandogli una rosa nella famosa fiaba. Quei bellissimi fiori incutono timore. Fai attenzione e non lasciarti stregare! Ehi! Mi sono punta il dito con uno stecchino! Aspetta, non è un'idea perfetta per un trucco di Halloween? Taglia le estremità dello stuzzicadenti. Colora la punta con un pennarello nero. Crea diversi stuzzicadenti per questo fantastico trucco. Sciogli la colla sopra la fiamma. Attacca gli stuzzicadenti tagliati alle gocce di colla a caldo spremute su carta rosa. Non appena asciutta, rimuovi gli stuzzicadenti e applica il biadesivo. Attaccali alla guancia. Maschera la colla a caldo e l'adesivo con trucco rosso. Imita le ferite sanguinanti. Aggiungi delle macchie rosso scuro per rendere livida la pelle. Rendi le ferite più naturali con delle false striature di sangue. Oddio! Le ferite sembrano reali! Fa male al solo guardarle! Ma solo il trucco per il viso non è abbastanza. Trucchiamo anche una mano. Ripeti la sequenza sul palmo della mano. Applica con cura il rosso in diverse tonalità per rendere reali ferite e tagli. Aggiungi il sangue finto per un aspetto più terrificante. Sono pronta per la festa! Quando i miei amici mi chiederanno cosa è successo, gli dirò che ho lottato con un istrice. O che sono stata attaccata dagli indiani. Oppure che sono vittima di una caccia alle streghe. Ho una vasta scelta di idee. Vuoi un classico e inquietante look di Halloween? Creiamolo insieme! Copri il viso di bianco. Lascia scoperte le sopracciglia, le palpebre e le labbra. Definisci una linea al centro del collo. Copri l'area bianca fino alla linea. Applica il nero intorno agli occhi. Non risparmiare sul trucco. Lo strato deve essere uniforme e spesso. Applica il colore rosso attorno al nero. Crea cadenti e sottili linee rosse dal tuo occhio. Sfumale. Disegnaci sopra sottili vasi sanguigni neri. Definisci le sopracciglia in marrone. Ripeti lo stesso trucco sull'altro lato del viso. Delinea un pazzo sorriso nero. Disegna gli angoli della bocca rovesciati. Tingi le labbra di rosso. Imita strisce di sangue rosso scuro sul mento. Crea dei punti neri sul collo. Una riga di punti sul bianco e una sulla pelle non colorata. Delinea una linea rossa tra i punti. Unisci i puntini con punti a croce e quelli laterali con strisce verticali. Disegna un cuore sotto la finta cucitura con l'eyeliner nero. Sfuma di rosso scuro.
La figlia di Frankenstein sarà la maschera più inquietante della festa di Halloween. Ti va di uscire? Potresti andare a scuola con questo trucco inquietante? I tuoi compagni di classe lo ricorderebbero fino al prossimo Halloween. Sei pronta a spaventare i tuoi amici con i trucchi più spettrali? Scegli il look, applica il trucco, pubblica le tue foto su Instagram e metti un hashtag #TrumTrum. Scrivi nei commenti quale trucco hai scelto quest'anno. Iscriviti, clicca su mi piace e sulla campanella per spaventarti e divertirti insieme ai tuoi amici.